Apriamo la società bipersonale Matteo e Matteo, smaltimento pizzoccheri valtellinesi. Con il buon Matteo, dopo un lauto pranzo a base appunto di pizzoccheri, facciamo un giretto in mountain bike. Stiamo salendo da dietro il Sacrario di Re di Puglia, passando per Polazzo, in cerca di un bel percorso un po' nuovo. Questa è la famosa pista carri che di solito noi facciamo in discesa. Oggi l'obiettivo è fare sentieri diversi dal solito. Questa qua è tutta più o meno al 5-6%, perfetta come riscaldamento. Abbiamo fatto anche l'altro giorno prendendo? Sì. Prendiamo questo subito prima dell'altura di Polazzo a sinistra. Che bello qua in mezzo al sommaco. Con la bici in tono con l'ambiente. Sì. Scivolosino qua, eh? Scivolosino! Visto? Il mio errore classico è che sto sempre sotto, troppo sotto a chi ho davanti, quindi non riesco a guardare bene avanti e resto spesso sorpreso da quello che mi capita subito dopo sul sentiero. Prendo un po' di spazio. Ah, vedi, siamo qua, non mi ricordavo. Quindi l'abbiamo fatto al contrario, io volevo farlo qui in discesa questo. Discesa? Sì, bellissimo in discesa. Wow! Sai che non sono mai passato di qua, veramente? Dritto? Rischio.
very slippery. Sto facendo le sgomme sulle rocce. Very slippery. Bello questo, veramente mai fatto io. Figo. In certi pezzi, come l'ultimo in cui c'erano tantissime rocce tutte molto umide, ho provato con successo ad abbassare un po' il registro telescopico. Adesso non so esattamente quanto, però la percezione è 1 centimetro, pochissimo, e effettivamente sto un po' più sulla bici. La pedalata è leggermente diversa, ma forse perdo un po' in efficacia, ma sono più un tutt'uno con la bici. Una cosa interessante da provare. Come i pirati sulle navi urlavano terra, io urlo scollino. Ah, capito dove siamo? Sinistra? Andiamo su. Asfalto? Sì. Allora, in teoria qua siamo sulla salita asfaltata del San Michele. Se non ricordo male, tanto tempo fa sono venuto qua con Matteo, non tu, ma un altro Matteo che va in mountain bike, e mi ha portato su un sentiero del quale non mi ricordo il nome, che però ha un sacco di salti belli. È un pezzo, secondo me, sul confine fra il trail e il downhill. Era, se non ricordo male, scendendo sul secondo tornante sulla destra. Quindi adesso vediamo se mi ricordo bene oppure no. Ok, siamo arrivati sul San Michele, c'è brutto tempo, fa freddo, gilet e andiamo giù in discesa. Non attacco neanche la GoPro sul petto, solo quella sulla bici, perché sennò prendo freddo. Ciao!
Vai, torniamo su. Bap, bap, bap. Adesso prendiamo questo sentiero qua, che è quello che abbiamo fatto adesso, è in salita. In discesa è molto bello, l'ho fatto un paio di volte, ma è veramente bello. Pezzi pedalati, pezzi in cui ti molli e fai scorrere. Andiamo fuggendo dalla pioggia. Poi che rischio. Per continuare su sentieri mai fatti prima abbiamo preso questa deviazione che in pratica corre sulla cresta qua del monte. Siamo più o meno nel punto più alto sopra Ronchi. Vediamo dove ci porta. Era benvenuti a Mordor. Nebbia, paesaggio spettrale. Ok, siamo di rientro. Adesso ci aspetta ancora un pezzetto di discesa di qua, poi arriviamo dietro questa collinetta al famoso quadrivio e rientriamo verso Ronchi. La giornata è passata da soleggiata a spettrale nel giro di mezz'ora. Quella lì è la rocca di Mordor, anche conosciuta come rocca di Monfalcone. E si va, piccolo strappetto qua e giù in discesa. Vai!
Ed eccoci al famoso quadrivio. Questo praticamente è come se ci avessi fatto il solco. Da quante volte l'ho fatto. Via. With the French cut, attenzione! Bella! Bel giro su sentieri nuovi nella zona, sul Carso fra, diciamo, Ronchi e Monfalcone. Veramente figo! Oggi mi sono divertito, abbiamo spinto, abbiamo fatto un bel giro di 40 km con 600 metri di dislivello. Bravo anche Matteo. Ci vediamo al prossimo video, ciao!